non ne ho ricordo le risate tempestose roche e violente di quando avevo vent'anni ricordo quando ignuda sudata, superba stracciavo i miei amanti con il mio corpo e la mia intelligenza non ne ho nostalgia perché? commento perché ha imparato quelle lezioni dell'io grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti